Nonostante il tempo incerto di domenica scorsa, si è regolarmente svolto a Sant'Angelo Muxaro l'ottavo autoslalom chiamato Città di Sant'Angelo Muxaro, un borgo millenario sito nell'entroterra dell'Agrigentino di origini sicane. A salire sul gradino più alto è stato il campano Salvatore Venanzio che al volante della sua Radical SR4 Suzuki ha tagliato il traguardo, posto a quasi 3 km del bel percorso di gara, ritmato da 12 postazioni di rallentamento con il tempo di 2 ore 10 minuti e 88 centesimi, fatto siglare nella terza e nella ultima manche. La sua, come quella di molti piloti nella gara, nonché migliore corsa su un fondo andatosi passaggio dopo passaggio ad asciugare dopo il temporale della notte e la pioggia caduta durante lo stato di ricognizione. Sono felicissimo, ha commentato il vincitore della gara, una vittoria importante al termine della corsa in crescendo con una vettura perfetta, a parte un piccolo problema al cambio nella prima salita, è stato prontamente risolto in fase di assistenza. Era difficile trovare il giusto assetto in fruizione del meteo e il risultato finale che vale il primo posto in campionato, buono per il morale, premia le scelte degli sforzi fatti. Seconda piazza per il corregionale Gianluca Miccio, anche lui al via della competizione su una Suzuki SR4 con il tempo della terza manche. Un bellissimo risultato al termine di una gara altrettanto bella, è il commento di Miccio appena sceso dal podio. A completare un podio tutto campano in terra di Sicilia ci ha pensato Luigi Vinaccia, terzo al volante della sua Osella PA Honda con il tempo di 3 ore 14 minuti e 37 centesimi dalla terza salita e tra i pochi a non collezionare penalità nell'arco della giornata. Chi ben comincia a metà dell'opera, dichiara soddisfatto il campione campano. Il campionato è lunghissimo e la mia è davvero solo poco più che una battuta, però sono soddisfatto del risultato raccolto in una gara che non conoscevo e dove era più facile sbagliare.